Questo è un messaggio importantissimo che ragazzi voi oggi lanciate alle istituzioni, è un grido di pace che si unisce alle istituzioni, che si unisce alle associazioni combattentistiche ed è anche una preghiera che va rivolta agli adulti. Parte dal messaggio che lanciano i ragazzi dell'Istituto Comprensivo Felis, senti il sindaco di Treviso Mario Conte, per onorare il 21° anniversario dell'attentato di Nassiriya in Iraq che miete 28 vittime, di cui 19 italiani. Obiettivo dei kamikaze la base maestrale in cui erano di stanza i carabinieri, impegnati in una missione di pace. A Canizzano la via e la stele spezzata per onorare i caduti, con il sindaco che per parlare di pace ai ragazzi si rifà al bombardamento di Treviso. Qualche mese fa ci siamo trovati il 7 aprile in Piazza dei Signori a ricordare i morti del bombardamento della città di Treviso. Oggi stiamo celebrando questa giornata e in questo momento, se ci fosse un contavittime, sarebbe in movimento, perché in questo momento ci sono delle vittime civili e militari in Ucraina piuttosto che in Medio Oriente. Quindi significa che l'adulto non ha ancora capito come si vive in pace. Quindi grazie per essere qui. Non è che voglio caricarvi di una responsabilità, vi chiedo semplicemente di rimanere come siete, perché se lo farete il mondo sarà davvero un mondo di pace. Accanto al comandante provinciale dell'Arma, un testimone diretto della strage, a sua volta ferito nell'attentato. Qua vicino a me il vice brigadiere Matteo Stefanelli, medaglia d'oro come vittima del terrorismo, che era presente a quei tragici fatti e che oggi continua il suo servizio a favore della comunità trevigiana con lo stesso orgoglio, con la stessa dedizione con cui ha svolto la sua opera nell'ambito della missione Antica Babilonia. È un obbligo morale, un'assunzione di responsabilità ricordare il sacrificio di questi caduti che nel contempo significa ricordare l'importanza delle missioni internazionali di pace che sono uno strumento indispensabile per garantire la convivenza pacifica tra i popoli e le nazioni. A volere fortemente la stele il consigliere comunale Davide Acampora, l'impegno non finisce qui, spiega. Come Fratelli d'Italia abbiamo studiato una mozione da presentare in tutte le amministrazioni comunali di Treviso, della provincia naturalmente, per poter far dedicare una strada comunale, un cippo, un monumento come questo qua a Treviso, che è stato il capofila un po' di questa proposta, per poter ricordare in maniera indelebile i nostri eroi di Nassiriya. È un messaggio che vogliamo dare di pace e di speranza, quindi ci auguriamo che gran parte delle amministrazioni comunali possano recepire questa nostra proposta.